fusilli al vino rosso ingredienti 360 grammi di fusilli 600 grammi di cipolle bianche 350 grammi di pomodori maturi 150 grammi di pancetta mezzo bicchiere di vino rosso secco 3 cucchiaiate di olio di oliva pepe sale preparazione 30 minuti cottura un'ora difficoltà minima per quattro persone tritate la pancetta tagliata a fettine sottilissime le cipolle mettete in una casseruola unite l'olio e lasciatele rosolare sul fuoco moderato per qualche minuto unite la pancetta e continuate la rosolatura mescolando spesso nel frattempo pelate i pomodori poi dopo aver tolto i semi tagliuzzate li e uniteli alle cipolle aggiungete il vino un pizzico di sale e di pepe mescolate e lasciate cuocere a poco moderato e al recipiente in conferchiato per circa un'ora mescolando di tanto in tanto a cottura ultimata l'intingolo non deve essere eccessivamente liquido nel frattempo fate cuocere i fusilli in abbondante acqua salata scolateli e conditeli con il suro il formaggio non è consigliato varianti la pancetta è facoltativa se non la volete aggiungere potete profumare la salsa con due cucchiaini di curry in polvere ok? quindi insieme aiutino a